Pallavolo Bassano ha iniziato la nuova avventura in Serie C con la denominazione Berti Audi, ma soprattutto con un obiettivo molto chiaro. A Bassano del Grappa si vuole scalare un'altra categoria. Il progetto nasce in realtà 3 anni fa. La squadra era stata creata una squadra per fare un campionato buono, da metà classifica. Quest'anno gli obiettivi sono saliti, si spera di riuscire a fare un campionato di alto livello. Per un obiettivo che sale c'è una squadra che per quanto riguarda l'età scende. Anche se il sestetto base è parecchio navigato, sono state inserite alcune giovani in organico. Sì, qualcosina è cambiato, abbiamo un paio di ragazze che l'anno scorso, una con un'esperienza di B e di C in categorie qua attorno, la Silvia Bigolin. Poi abbiamo una ragazza giovane che veniva da Castello di Godeo, dove comunque sì, si allenava in B2 e giocava in prima divisione. E poi 3 ragazze del nostro giovanile, ecco, sostanzialmente. Antonio Civiero è rimasto alla guida tecnica della prima squadra. A parlarci di lui è Eveliana Zandarin. Il mio allenatore, effettivamente io ho lavorato con questo allenatore 9 anni. Diciamo che continuo a giocare perché c'è lui qui e mi interessa continuare a lavorare con lui, anche perché so che cerca sempre la collaborazione con le veterane, tra virgolette, per poter allenare il settore giovanile. Questo è il mio impegno con lui e spero insomma di riuscire a portarlo avanti. Atlete ed allenatore lavorano per un obiettivo comune e la dirigenza recita un ruolo importante. Una società ben organizzata, con un florente settore giovanile, dove comunque ecco, una cosa che così secondo me c'è molta cultura sportiva, ecco, quindi sia nella vittoria, nella sconfitta c'è sempre molto equilibrio, cioè si riesce a parlare di sport, di pallavolo senza toccare toni sì, sia nella sconfitta che nella vittoria troppo alti, ecco, quindi da questo punto di vista qua no, mi trovo molto bene onestamente. Nel circondario di Bassano, fra le varie società, giocano a pallavolo 1300 atlete. Secondo il presidente Fiorese è tempo perciò di salire in Serie B. La realtà è che è importante che tutte le atlete crescano ed è quello che mi sembra strano e che quello che vorremmo fare è che da queste 1300 atlete circa che ci sono qui non si riesca a avere nel bassanese una società, una squadra ad un certo livello. Noi stiamo cercando di lavorare per poter portare, diciamo, anche collaborando con le società di contorno, poter portare il prima possibile una società femminile a livelli discreti. Ma sentiamo come si è evoluta la realtà femminile bassanese dalle recenti origini ad oggi. In 12 anni siamo partiti che eravamo proprio nati come settore staccato, un ramo staccato del maschile, quasi per scherzo. E con l'entusiasmo dalla terza divisione siamo arrivati a una Serie D nel giro di 5 anni e poi da là si è ampliato proprio una struttura organizzativa che è ramificata, che ha portato a numeri veramente molto molto alti. Adesso siamo riusciti ad arrivare a questa prima squadra e vorremmo tentare nel giro di qualche tempo per riuscire ad arrivare almeno a una serie nazionale. Il bassanese crediamo che questo lo meriti sia per i numeri e l'importante è lavorarci bene sia a livello giovanile e che da là parte tutto poi il discorso. E per finire ecco una nota di colore. Le ragazze del Berti Audi Bassano stanno preparando la nuova edizione del calendario dopo la brillante idea dell'anno scorso. Invitiamo tutti alla presentazione del calendario il 5 dicembre alla discoteca Iris a Montebelluna e domenica 14 alla casa di Gelsi. Sarà un calendario più artistico rispetto all'anno scorso in quanto abbiamo avuto la collaborazione di professionisti in campo fotografico e grafico e speriamo possa piacere a tutti.